Buonasera a tutti quanti e benvenuti al nuovo appuntamento con questa rassegna poetica. Prima serata alle 21.30, non alle 18.30, quindi abbiamo cambiato il nome intelligentemente a questa rassegna che si intitola Sarà Poetica. Adesso sarà, prima o poi, non sappiamo quando, ma sarà poetica. Questa sera le abbiamo portato un ospite che arriva da Torino, il senatore dei poeti, premio Montale. Il suo nome è Carlo Molinaro, un applauso per Carlo Molinaro. Allora, sarà una serata all'insegna del romanticismo, all'incirca, mi fanno segni dalla regia, più o meno all'insegna del romanticismo. Per questo motivo, questa sera ho deciso di portarvi anche io, di proporvi anche io questa sera un qualcosa di romantico, con una poesia che si intitola Caramelle Toscana e fa così. Vederti mangiare caramelle mentre guardiamo una serie TV mi ha fatto sentire parte di te come nemmeno fare l'amore. Sapere che mi manchi con tre piani a separarci mi fa male se penso a quando non saranno gradini ma centinaia di chilometri a dividerci. Ti raggiungerò con un libro per te scritto a letto e sotto al mio letto per convincermi che sei ancora qui, a interrompermi bruscamente se straparlo, a spiegarmi il perché del mondo, a chiamarmi verso la tua nuova terra come le sirene con Ulisse. Sì, anche la Toscana contamineremo con la nostra passione che tutto può alleviare, da sentirmi parte della quotidianità tua al saperti in una città che ho visto per mezza giornata. Siamo così belli e così privi d'abitudini. Grazie. Oppure l'amore può anche essere inteso in un altro senso, come ad esempio in questa poesia che si intitola Attenzione. Attenzione, guardatemi, fissatemi, studiatemi, valutatemi con numeri interi e decimali e positivi e negativi, ma attenzione, guardatemi, sono qua, vi sto parlando, ma forse se faccio una diretta mi arriva la notifica e la notifica non puoi dire di no. Sono qui nello stesso locale in cui siete voi, ma magari sai, non mi avete visto, ma la notifica no, non puoi non vederla. Poi ti fa vibrare la tasca, attenzione. Ho anche scritto un libro, due, tre, scrivo tanto, scrivo sempre, anche quando dormo, che poi mi sveglio la mattina e mi ritrovo delle poesie bellissime che non ricordo di aver scritto. Attenzione, sono un ottambulo, chi vi dice che non stia dormendo anche ora? Attenzione, per favore, meno attenzione, più attenzioni, che tanto le poesie che ritrovo la mattina sono scritte con una calligrafia, ma quale calligrafia? Non la mia, attenzione, era mia compagna a scriverle, attenzione, è tanto timida. Grazie. Allora, vi dicevo, l'ospite di questa sera ci raggiunge da Torino, mia città natale peraltro, quindi gioco in casa in un certo senso. Signore e signori, un grandissimo applauso per Carlo Molinaro! Buonasera. Mi hanno chiesto di dare un titolo alla lettura di questa sera e l'ho dato, Paesaggio di baci, in realtà non c'entra granché, comunque i baci in qualche modo nelle poesie c'entrano, così come l'amore e il romanticismo, ma per rompere un po' il ghiaccio adesso ho deciso 25 secondi fa di partire invece con una poesia un pochino più tosta e meno romantica, che è una preghiera, e dice così. Dollaro Dio, crepa per noi. Allah, Dio, crepa per noi. Euro, Dio, crepa per noi. Yahweh, Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi.
potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timore nostro, crepa con noi. Vigliaccheria nostra, crepa con noi. Si è vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile, inutile lamento. Porco, porco, porco è il potere re dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della sua boria. Ci danna, ci danna, ci danna uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, abbiate la vostra libertà come in cuore, così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore, non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen. Questa era per un po' le palle all'inizio perché c'era un po' di casino e allora c'è tuttora un po' di casino e quindi volevo partire con qualcosa di un pochino più ad alta voce. Adesso passo però a una poesia d'amore tratta da questo libro che si intitola L'Effimera Commedia. La portate anche un bel po' di copie a chi poi le volesse, sono sul tavolo. Leggerò ancora un paio di poesie da questo libro e poi un po' di poesie inedite. Cioè qui dico, cioè non è propriamente uno spettacolo, io leggo poesie, non è che faccio granché d'altro, è una lettura di poesie. Questa si intitola Ma se noi. Ma se noi facciamo un giro con la Vespa quando la scrocco a mio figlio e facciamo i lavoretti per pagare le bollette e ti preparo colazione con il burro di soia e troviamo le cose per terra e ci baciamo e guardiamo accendersi il campanile e ceniamo a un'ora qualsiasi con mozzarella e pomodoro e basilico. Ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo e ci buttiamo sul letto a un'ora qualsiasi e facciamo l'amore e andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia e ci mandiamo gli SMS se appena un giorno restiamo lontani e ci diciamo gli odori e ci diciamo gli altri amori. Ma se noi la casa è piena di scatoloni e lo yogurt del discount da un euro al chilo, a un'ora qualsiasi facciamo l'amore e ci addormentiamo nudi e ci stupiamo che sia passato il tempo, ma pazienza, lui passa, noi per mano, noi tu come vuoi pensare che ci manchi qualcosa? Avevo detto che leggevo un'altra poesia da quel libro, ma come starete cominciando a capire non sono molto costante nelle mie decisioni, le cambio nel giro di 5-6 secondi, e leggo invece una poesia da questo libro più antico. Questo è un libro pubblicato nel 2006, e nel 2006 ho deciso di raccogliere, per questo che è enorme, ho deciso di raccogliere in questo libro il meglio di quello che avevo scritto fino al 2006. Avendo io una certa età,
fino al 2006 avevo già scritto parecchio, chiaramente, e quindi ho avuto un libro di 500 pagine abbondanti, che è piuttosto anomalo per un libro di poesie, ma è quasi un po' un'antologia di una quindicina di libri precedenti, insomma, quindi si spiega così. E leggo questa poesia che si intitola Se tu sapessi. Se tu sapessi quanto cielo premo nell'anima e che tiepido alitare di lombrichi, di terra e di radici, e quale acqua mi zampilla dentro e come tremo al minimo variare di un vento o di un sussurro, o allo svoltare di un giorno e quale azzurro si mescola ai miei rossi nelle vene di grigio e come sudano gli asfalti se accarezzo la notte, capiresti che io sono un sentiero fra erbe alte dove tu puoi passare e non fermarti. Dato che complessivamente comunque quando vado in giro a leggere poesie, cosa che in realtà non faccio molto frequentemente, partecipo a qualche poetry slam, ma non molti, perché lì c'è più spazio per la poesia performativa, la mia non è tanto una poesia performativa da poetry slam, però mi piace andarci lo stesso ogni tanto perché si conosce gente, ho conosciuto un sacco di poeti interessanti in queste occasioni, è un modo per stare insieme. E poi leggo quasi tutte le domeniche in una manifestazione a Torino che è il concertino dal balconcino, che si tiene più o meno tutte le domeniche, sono dei ragazzi che hanno deciso di cantare dal balcone di casa loro, e io quasi tutte le domeniche vado lì a leggere una poesia, però una all'inizio, così leggerne tante insieme è diverso, è anomalo. E mi piace comunque in questa occasione portare degli inediti, perché le poesie che sono già nei libri sono nei libri, appunto, e quindi chi volesse nei libri le trova. Alcuni sono esauriti, ma alcuni si trovano ancora. Oggi non credo molto a chi mi dice il tuo libro non lo trovo, perché se sai il titolo, il mio nome e cognome, lo metti in qualsiasi motore di ricerca e ti viene fuori editore, dove lo compri, libreria online, guarda, quindi non ditemi che non li trovate, se non vi interessano va bene, ma nessuno dica che non li trova i libri, perché oggi è diventato veramente abbastanza facile trovare qualsiasi libro semplicemente con qualche clic. Va bene, queste sono poesie inedite, abbastanza recenti, quasi tutte del 2018, al massimo del 2017, quindi appena scritte, si può quasi dire. Questa si intitola In Rada, è molto breve, sono 5 versi. Come un porto di mare è la tua fica, vi si ormeggiano cazzi da ogni dove, tu li accogli e ristori e poi ripartono, ritornano talvolta, solo io resto ancorato al desiderio in rada. Un'altra inedita breve si intitola Ruoli. Queste piogge d'aprile fanno il Po più tumultuoso stamattina. I rami bassi sfiorano l'onda, vi si immergono. Su una panchina accanto una ragazza disegna il fiume con una matita sul foglio bianco ruvido d'un album. Io con la penna disegno a parole il fiume e lei. Non ritengo che lei includa me nel suo disegno, invece. Quanto al fiume, lui scorre e non disegna altro che sé, scavando la pianura. Proseguo ancora con due o tre poesie brevi, diciamo d'amore, poi magari ne intervalliamo un altro di quelle un po' d'altro tipo. Questa si intitola Non stai nemmeno negli endecasillabi. E perché? Cioè, questo titolo per me ha un senso perché io scrivo molto in endecasillabi, non perché io particolarmente desidero di farlo, ma perché mi vengono endecasillabi, settenari,
è una cosa che probabilmente ho nel sangue per ragioni inspiegabili. Da bambino scrivevo poesie i cui contenuti erano delle cazzate da bambino, infatti le ho buttate via tutte, però stranamente erano scritte in settenari e in decasille perché io non avevo la minima idea di che cosa fossero, nessuno me l'aveva mai detto, si vede che c'è qualche cosa di ritmico, come i musicisti hanno un ritmo, a volte succede anche ai poeti. Sarà anche vero, come dici, che la forma irregolare del tuo viso crea un'ombra intorno ai tuoi occhi, ma quando li allarghi e guardi come si rischiarano, sei fatta come un passero, il torace carenato, i piedi lunghi che quasi potresti appollaiarti sopra un ramo sottile, sei leggera, forse voli, i capelli non sai come girarli, si crestano in conflussi di ruscelli, non stai nemmeno negli endecasillabi, sei tutta bella di bellezza tua. Questa breve poesia d'amore si intitola dagli occhi. Passerei minuti e minuti e minuti a guardarti negli occhi. Mi rende felice guardarti negli occhi. Ed è la prima volta in vita mia. Ho avuto paura sempre degli occhi puntati della gente. Gli occhi sono voragini di luce avvicinante e buio. Dietro il buio, come dietro la luce, si appostano cecchini pronti allo sparo. Ma i tuoi mi riconoscono. Con un cenno che so, mi lasciano passare. Cammino cauto fra i tuoi fiori fragili, evito come un uomo i trabocchetti. Tengo per mano a te e l'insicurezza che ci accompagna ammansita. Potremmo cadere, certo, ma rischiamo insieme. E forse è questo vivere la vita. Seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista, o nude posano per un fotografo. È bello, non rompetemi le palle. Non rompetemi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti o sussiegosi femministi, che in questo caso, è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio. Non rompetemi le palle, dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa, è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogghigno stronzo. Vedere ragazze seminude o nude nell'armonia del corpo in movimento è bello, non rompetevi le palle, né rompetele a loro. Guardatele piuttosto, e se siete fortunati baciatele, e anche fidanzatevici, purché dopo fidanzate non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea, piuttosto astenetevici. Leggere così tante poesie di fila quasi un po' mi imbarazza perché penso che sia difficile tenere l'attenzione
così a lungo, io difficilmente ci riuscirei. Ma se non mi danno istruzioni diverse vado avanti a leggere poesie, insomma, che poi non è che posso fare tante altre cose, insomma, magari due chiacchiere sulla poesia, ma non. Questa è di nuovo una poesia d'amore che parla dell'amore che può rimanere, a volte rimane, bello se rimane, dopo l'amore. E gli amori possono finire in tanti modi, ma se rimane quello che dà il titolo a questa poesia è già una gran bella cosa. La poesia si intitola Post-amore. Resti comunque la prima persona che cerco se succede qualcosa di brutto o bello, se c'è da condividere qualcosa di bello o brutto o solo di curioso. Resti comunque l'unica persona che se per un giorno non sento mi manca, quella che se qualcuno mi confida un segreto lo avverto che con te non garantisco. Hai sempre avuto 100 unicità, tranne forse quella che tu volevi, avevo all'inizio sperato di no, l'unicità che vogliono tutte e a me pare banale. Così l'amore che straccia i capelli e i coglioni e il cuore e molto ancora, si è rarefatto, diradato e finito. Non so se ancora io lo cercherò in altre, sono vecchio, le ragazze è meglio forse guardarle soltanto sedute in treno o ai banconi dei bar. Sul ridicolo del baccaglio senile c'è satira già ai tempi di Catullo. Resti comunque la prima e l'unica donna a cui parlo senza ansia. Io che verso le donne non l'odio amore del poeta suscitato, ma un amore terrore ho sempre avuto. È finito, ho cambiato. Ma se noi la teniamo da conto, questa strana preziosa relazione, e ci diciamo le cose, e spesso ridiamo, e all'occorrenza con le mie dita di pranoterapeuta tolgo il dolore al tuo collo e la schiena, siamo sicuri poi che sia di meno che certe coppie nelle nozze d'oro? Non bisogna mai dirle, perché questa poesia la scrivo 7-8 mesi fa e dubitavo che sarebbero successe ancora delle cose, invece poi sono successe. Vabbè, questa è di nuovo una un po' più leggera. Io non so mai come gestire queste cose, come alternare le poesie, in realtà non so neanche come scegliere le poesie. Vabbè, questo è un sonetto, si intitola Sonetto per un'acconciatura. Poi via leggere, forse un po' di pelo sopra e niente intorno alla fessura, è il taglio prediletto delle modelle di metart o porco. Quando a cosce slargate sopra un letto si fanno le foto, deve stare a giorno il dolce sol corose, in un effetto di cesello e di intaglio, che il contorno si mostri in piena luce, aperto, netto. Così anche Eva, il pube, s'acconciava quando ai fotoamatori proponeva nudo erotico in sala pose o alcova. Era un lavoro che mi affascinava, era una vita sua che mi piaceva, ma amo lei in qualunque vita nuova. Allora, leggiamo ancora una poesia d'amore o qualcosa del genere, un po' più lunga, che si intitola Un garbo libero. Ti muovi sul letto, delicata come l'ingegno di zampe di una cavalletta. Le mutandine blu sullo spigolo del fianco
sono taglio d'ombra in un vicolo di sole. Risalti tutta sul bianco del lenzuolo. Appoggi il capo ai 5 asciugamani appena lavati, piegati, che ti ho dato perché non ho un cuscino. Questa casa è come è. Sono buoni, profumati, dici e continui. Mia madre non m'ha abbracciata mai, nemmeno da bambina. E la tua? Guardi i cerchi di colore nell'iride dei tuoi occhi. Nemmeno la mia. Fai un gesto del capo come un pesce che affiora. Hai le labbra sottili. Siamo a letto insieme. Ne convengo. Di fatto, sì. Vorresti fare sesso? Mi domandi, allargando le palpebre. È una domanda difficile, provo a spicolare, ma tu sei perentoria. È difficile, però non mi hai risposto. Mi mancano dei passi ad arrivarci. Allora questa notte non si può. Sei bellissima, stesa su un fianco, una spallina del reggiseno scivolata sul braccio, l'ombelico, i capelli d'un biondo ventilato di cortili. No, ti confermo. Cosa pensi? Chiedi, cogliendo astuto un mio silenzio. Niente. Impossibile, ridi. Va bene. Pensavo al tuo corpo mirabile e al mio che troppo stona accanto. Mi fai una smorfia. Sono tutt'altro che perfetta. La perfezione è astratta, tu sei viva. Mediti un attimo. Sono a letto con te e non sono a disagio. Ne sono contento, ti rispondo tenendoti la mano. Tu guardi la finestra. È già la luce del mattino? Ma non so, forse è la luna che si scopre da nuvole. L'usignolo, l'allodola mi viene in mente, ma tengo per me, in quanto totalmente fuori luogo. Dormiamo un paio d'ore. Ti rannichi di spalle, il tuo collo fragrante a portata della mia bocca. Non lo bacio, ma lo venero come dono prezioso. Mancano dei passi. Le madri non abbracciarono, eppure siamo bravi lo stesso. Possiamo stare qua sul luogo che sappiamo, né fuggire né approfittare. Con un garbo libero, inedito, nuovo, rivoluzionario, medicare d'amore la fragilità. Quindi ancora un paio per concludere, e pregare ancora una inedita e poi concludo con una dal libro. Beh, forse finire è... Trovo che sia giusto finire con una del libro. Ma prima ancora una inedita. Si intitola Si potrebbe essere. Si potrebbe essere in amore, non le due mezze mele che combaciano o qualche altra sciocchezza. Non esiste l'interezza, ma i due lembi, i due labbri, i due bordi di una ferita da rimarginare. Labbri che congiungendosi rifanno pelle dove c'era taglio. Pelle tenera e nuova col segno fiero della cicatrice. Pelle vera che protegge ma sente. Difende ma percepisce e risponde. Pelle, non ottusa fasciatura. Pelle sana, guarigione, dove c'era infezione, emorragia. È spaventosa ed è meravigliosa questa ipotesi su ciò che si potrebbe essere in amore. Non ci badare, non ti spaventare, è solo un frutto della fantasia. Va bene, allora vi saluto con questa poesia che è di qualche anno fa, è già
È una poesia che è a Torino, forse perché si intitola Piccola Torino, mi chiedono molto. Io cerco sempre di fare poesie nuove, ma poi quando vado a leggere le poesie dove mi conoscono, così a Torino, c'è sempre quello che mi chiede, ma quella poesia là, che magari ho letto un sacco di volte, mi sono anche un po' rotto le balle, ma è un po' come la locomotiva per Guccini, no? Cioè fai le cose nuove, poi ti chiedono quella roba lì anche. Si intitola Piccola Torino. Fuga, fuga, scrittori in fuga, col cranio fracassato, a porta palazzo, dolcezza di agrumi, su camion da Sicilia oppure odore capri, anacapri, cardi, anacardi, cardinali, addolcite con prati, verdi, aiole, linee austere, palazzo madame e madamine, corrusche, con le occhiaie interminabili, malati terminali, agonia di granchi, nelle umide casse al mercato del pesce, bianche trombe, scosciate majorette, dalla collina in primavera, effluvio d'erba cipollina con matte castagne, d'autunno viale Tovez, salesiani, e albergo a ore con cioccolatini mattutini. Quando corso regina, nero e giallo come il culo di una vespa, punge e muore sotto il tailleur, metamorfosi a rovescio, la farfalla si imbruca e si inlarva e si ignora la signora sul 16 che sfreccia nella cosiddetta feccia senza torinesi a bordo. Era un dolce ricordo, una sera in corso Bologna l'amica non resisteva più e accovacciata, rimboccata, smutandata davanti a un Fiat Fiorino fa pipì e da Superga nel festante coro lascia un nuovo decoro ai castellani buoni che osservano lo spazio che si incurva dalla mole giù giù fino ai murazzi luccicanti di scali roteanti luci azzurre con profumo di lustre conchiglie da cui Venere incompresa nasce al prato di via Arton con saggezza di condom. Al meglio che non coglie nessun film per via Roma griffata di stronzette. L'angoscia è un'onda immonda che lo afferra e lo circonda minacciosa e gli manca qualcosa, Torino laboriosa, Torino volontaria che toglie anche l'aria. Amore mio, l'amore è sempre un gesto inconsulto, talvolta anche un insulto. Torino che non svela, Torino che querela, Torino è una candela precaria. Quando il sole la pulisce, quasi più non riconosce le sue luci intubate nel falso, cortese, galante, gentile, dura e fredda, col guanto, col fucile, col torbido dei preti, con la disperazione dei poeti e delle troie annegate in buonismo e cioccolate da baratti scandalosi, fra parenti fastidiosi e inquietanti presenze, deminenze, mimetici, affocati, annotati, annotai, bottegai, arricchiti, analfabeti, devoti, ma... Soffia un vento che consola, intermittente, arginando il terrore lungo un viale, ossidato d'argento, fottuto di tristezza, seduto su una panca di piazza Statuto, dove tutto sembra chiuso, si riapre, si scioglie, all'improvviso sorride e lo accoglie, così riprende fiato, così grato di gioia, riprende la fuga, la fuga, la fuga.